Uno, vai, sinistra a tre, per, destra a tre più, destra a tre più, per, sinistra a tre, sinistra a tre, trenta, destra a quattro, molto lunga, lunga, cinquanta, sinistra a tre più, cinquanta, sinistra a tre più, in destra a tre, in destra a tre, in sinistra a tre più, trenta, destra a quattro, trenta, sinistra a quattro, cinquanta, destra a quattro lunga, lunga lunga questa, e alle zebbre, in sinistra a tre, trenta, destra a quattro, cinquanta, sinistra a quattro lunga, sinistra a tre lunga, scusa, cinquanta, destra a quattro vai, ottanta, destra a quattro vai, ottanta, sinistra a quattro, lunga lunga, lunga lunga, di attenzione alle zebbre, in destra a tre, in destra a tre, cinquanta, destra a tre, subito sinistra a quattro, in destra a quattro, meno, subito sinistra a quattro, cinquanta, sinistra a quattro lunga, per destra a quattro vai, cento, destra a quattro vai, cento, vai vai cento, al cartello, sinistra a quattro, di attenzione, per tornante a destra, tornante a destra, subito, sinistra a due, gira, e chiude uno, gira, e chiude uno, subito, destra a due, per destra a tre, in sinistra a tre, cinquanta, sinistra a quattro, due tempi, due tempi, ottanta, al cartello rovescio, attenzione, destra a due, chiude, due, chiude, per destra a tre, in sinistra a quattro, destra a tre, in sinistra a quattro, lunga, quattro lunga, per destra a quattro, lunga, chiude alla casa, chiude alla casa, sinistra a trenta, di attenzione, sinistra a tre, lunga, diventa a quattro, diventa a quattro, questa, ottanta, destra a quattro lunga, cinquanta, sinistra a quattro, ottanta, sinistra a tre, più a cartello, cinquanta, cinquanta, di attenzione, tornante a destra, tornante a destra, subito, sinistra a tre, per destra a quattro, due tempi, e subito, tornante a sinistra, subito, tornante a sinistra, subito, destra a quattro, cinquanta, destra a quattro, trenta, sinistra a tre, subito, destra a tre, meno, tre, meno, in sinistra a quattro, in destra a cinque, per sinistra a quattro, meno, subito, attenzione, tornante a destra, ottanta, al cartello, sinistra a quattro, lunga, chiude due alle zebre, chiude due alle zebre, chiude due alle zebre, per destra a quattro, cento, via alle zebre, sinistra a tre, alle zebre, sinistra a tre, per destra a tre, più, subito, sinistra a quattro, no, occhio interno, trenta, alle zebre, destra a quattro, cinquanta, sinistra a quattro, per sinistra a cinque, vai, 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 bravo Sango, bravo, bravissimo.